1, 2, 3 La scuola è stata la signora, l'ha dichiarato lei È la signora, è la signora Anatra, donnola, coniglio, volpe Le ripeto? Mi ha rubato la macchina, all'armo! Magari dopo Vieni a fumare come nel cavo Mamma, io non voglio fumare La malattia non si stabilizzerà Non possiamo avere un figlio adesso, è un casino Ma è sempre un casino, la vita è un casino Mi scusi, ma lei è dentro la mia macchina Buongiorno, signore Che ce fa lì? Ah beh, sto fumando, signore